Anche io voglio fare dei dati di video che è il cacca Siamo usata la scelle Oh, la stoppata L'aspetta, non la stoppata No, no, questa è in pausa No, ma si è spento il quarto E' rotto Dai, grazie, fa caldo, cazzo Mi sono fatto la scelle, a presto